Poesia è. Non imparare a mente le poesie come un robot che sputa litanie. Leggile, ascoltale e cantale. Amale. Lascia che siano anarchici sussulti, brividi caldi, sensazioni anomale che provochino in te animici tumulti e poi dimenticale, stracciale, buttale. E rimani da solo a contemplar la vita, messa a bollire da versi di favole, come da un'eterna fiamma mai svanita. Così il tuo cuore sarà marchiato a fuoco, e se non te ne accorgi, ciò importa poco, poiché quei versi ti rimarranno impressi nell'anima, nel cuore, nel corpo e nella mente, e scriveranno la tua vita, il tuo destino. I tuoi riflessi, se solo in un istante, e momentaneamente un brivido ti illumina, e dentro ti si spande, e non puoi più ignorare ciò che vi si sottende. Poesia anima i cuori, le menti e le speranze, libera l'uomo prendendone sembianze. È analisi, sogno, utopia e specchio che ti alimenta da bambino a quando sarai vecchio. Poesia è sentimento, poesia è rivoluzione, poesia è forza, poesia è emozione, poesia è libertà, grandezza, amore. Che sia poesia per sempre, che regni in ogni cuore.